Mia mamma ha 81 anni, è vedova e io sono figlio unico. Il mio calvario è iniziato quest'estate a luglio quando è stata ricoverata in cardiologia e alla dimissione non era più lei. È la storia di Fabio, caregiver, una testimonianza che è simile a quella di tante famiglie che si trovano ad affrontare il decorso di malattie o situazioni in cui diventa impossibile andare al lavoro e insieme occuparsi dei cari che soffrono. Storie che portano all'attenzione, ancora una volta, della necessità a cui le istituzioni devono far fronte in una società dove ci sono sempre più anziani. La crisi demografica nel Veneto ha effetti economico e sociali importanti. Oltre il 24% della popolazione ha più di 65 anni e solo il 15% meno di 14. La fascia degli occupabili tra i 15 e i 65 anni diminuirà di oltre il 7% nei prossimi 8 anni. È la fotografia di un Veneto che invecchia e che non riesce ad attrarre i giovani. Il grido d'allarme della CGIL del Veneto che chiede vengano cambiati i paradigmi del welfare. Creare attrattività e permanenza dei giovani nella regione è un fattore essenziale per lo sviluppo. Trasversale a queste problematiche è anche il tema delle politiche abitative. Le politiche abitative sono uno dei fattori fondamentali per rendere questa regione più attrattiva. Quindi occorre intervenire con una limitazione degli affitti turistici, gli affitti brevi che oggi dilagano, e per calmierare gli affitti e favorire l'accesso alla casa da parte dei giovani, degli studenti, dei lavoratori e delle lavoratrici e dei migranti. Un aumento dell'età media e una popolazione sempre più anziana comportano la necessità di un cambiamento strutturale delle politiche non solo del welfare, ma anche dei sistemi di assistenza alle persone in difficoltà e non più autosufficienti. Abbiamo bisogno di maggiori finanziamenti, maggiori strutture proprio per far fronte e dare risposte concrete a queste persone che sono in una situazione di fragilità.